Buon lunedì a tutti, dalla clinica San Luca, meravigliosa, meravigliosa alba, fantastica, l'occhio di Dio, l'occhio dell'universo, la nostra finestra di luce infinita che si espande per l'umanità, per amare all'infinito, sempre, wow, buongiorno universo, buongiorno infinitini, davanti all'infinito. La luce delle stelle dell'universo si uniscono per amare all'unisono con la musica più bella, la vita, la vita. Grazie. Grazie.